ho ritrovato la ciurma però questi ragazzi che doppietta paffete questa è una gran doppietta faccio una foto e poi passo alla cavatura caviamo fatto la foto mamma mia uno attento un po' sembra rosso sembra e due scusate ecco qua che belli questi veramente belli non si veda così si anche questo è bello avanti mio fratello ha trovato questo secondo me questi qua sono commestibili perché non sono vedi è questo qua aspetta Roby un bello bianco gioco ora spettacolo vada tutto suo bello fresco fresco e si trova dai dai buono dove va l'altro appena più sopra baciato bello bello dal sole altro bocciotto fresco vicino all'altro già pulito i funghi ripuliscono il bosco va bene ciao stiamo andando alla strada giusta eccolo qua vuoi cavarlo te? no no fa su me ma dove va ombrello adesso si viene a piovere quasi quasi ho trovato un gioiellino ragazzi mamma mia che bello mamma che perfezione bellissimo questo questo è il più bello bellissimo va bene c'è una radice il gambo è sano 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 tanto anche quello si mangia ah si vero eh il problema che dovevo farlo stamattina ormai la biandezza il culo è partito e bel gambetto bellissimo l'altro giorno che sei andato a fare la carta d'identità ho visto una manitina lì ho detto voilà che qua trovo qualcosa infatti qualche passo più avanti e qua sotto è il patatino eccolo qua un po' maturo però sempre buono per andare a trovare quello che ha trovato giù mi sono imbattuto in questo qua non è un granché però è pur sempre un bocciottino ci siamo un po' divisi io sto cercando il sentiero in cui andiamo noi di solito visto che questa zona per noi è nuova e che paffete speriamo che sia anche buono ma si bello carino eh speriamo guarda qua abbiamo visto questa mi sono avvicinato guarda qua è qua in mezzo quello che cerchiamo noi ci spostiamo ancora un po' una mezz'oretta e poi via guardate che funzo questo era anche da fargli la foto che bella venia e voilà patatino poco dopo vicino all'altro va bene andiamo avanti grazie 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 grazie